Amici della Suso per i Ponti, benvenuti a Villa Pisani. Siamo qui come prima tappa ufficiale, dopo un'anteprima est il mese scorso, per la rassegna Sueso per il Veneto. Come sapete, come abbiamo fatto già l'anno scorso, anche quest'anno per tutta l'estate porteremo i volontari della Suso per i Ponti in giro per il Veneto a scoprire le bellezze anche delle località minori del Veneto. L'anno scorso ci siamo portati a conoscere tutti i capoluoghi di provincia, quest'anno andiamo a scoprire soprattutto i musei nella provincia proprio. Siamo qui e partiamo proprio da Stra, in provincia di Venezia, e siamo nel Museo Nazionale di Villa Pisani. Abbiamo nostri ospiti la neo-eletta presidente TGS Eurogroup e la direttrice Loretta Zega del Museo Nazionale di Villa Pisani. Grazie ancora per averci accolto qui come gruppo Suso per i Ponti. Ricordiamo anche a tutti i nostri amici della Suso per i Ponti che il Museo Nazionale di Villa Pisani, come tutti gli altri musei che fanno capo della direzione regionale del Ministero della Cultura, sono convenzionati con TGS Eurogroup, e questo significa che tutti i soci TGS Eurogroup, venendo in tutti i musei nazionali del Veneto, compreso anche Villa Pisani, hanno diritto anche a un biglietto agevolato. E quindi l'invito è proprio di venire a conoscere proprio questa realtà. Abbiamo passato un bellissimo pomeriggio a visitare il parco di Villa Pisani e adesso fra un attimo c'è anche una meraviglia notturna, proprio perché abbiamo anche l'occasione di visitare Villa Pisani stessa in occasione della Notte dei Musei, con tutto lo splendore serale che questo può comportare. Lasciamo la parola allora a Chiara Genovese, Presidente TGS Eurogroup. Allora, grazie a tutti che ci state seguendo. Io volevo solo porre una semplice domanda alla nostra direttrice e chiederle 3 motivi per cui venire a visitare Villa Pisani. Villa Pisani è una delle mete più ambite ai turisti, è uno dei siti del Veneto sicuramente più visitati e anche d'Italia. Questo posto racchiude 3 caratteristiche che vanno incontro ai gusti dei diversi pubblici: l'arte, la natura e la storia. Non è facile trovare un posto che racchiuda tutte e 3 queste componenti. L'arte la possiamo vedere in qualsiasi stanza di questa magnifica villa ed il parco. La natura è il parco stesso, che ha una storia complessa e anche una storia botanica molto interessante. E la storia in particolare è anche questo un elemento molto importante, perché questa villa, che nasce agli inizi del Settecento, la sua storia è un compendio di tutto quello che accade tra Settecento e Ottocento, che sono le fondamenta di come poi l'Europa evolverà, e fa parte proprio della nostra storia più importante da conoscere, proprio perché da questo periodo turbolento tra fine Settecento e Ottocento si gettano le basi per tutta una serie di cose che ancora adesso hanno una forte valenza. Grazie mille, davvero ringraziamo la direttrice Loretta Zega per averci invitato a visitare il Museo Nazionale di Villa Pisani. È stato un piacere. Ecco, noi abbiamo visto solo il parco, ma adesso Ci spostiamo e andiamo villa. verso l'ingresso della villa, proprio per la visita serale. Vi ricordiamo che il prossimo appuntamento su Suso per il Veneto sarà Il 18 luglio a Portogruaro. Ecco, il 18 luglio a Portogruaro e Concordia Sagittaria faremo un'altra visita e faremo magari, magari un'altra diretta sorpresa per i nostri volontari della Suso per i Ponti, ma per tutti gli amici della Suso per i Ponti l'appuntamento è a Venezia per il prossimo Suesode Tour il 25 di luglio. Vi aspettiamo numerosi. Per prenotarsi basta entrare sul sito www.suezo.it/detour. Vi aspettiamo. Ciao, grazie.